Adam. Sta guerra l'hanno in Giuda, gli marioni che zuzzo e vigliac, che prima hanno portato la miseria e muore, campano alle spalle di un povero pensiero. Tanto non la capiva, tanto che la ricca, ma mo che so vedova e saccio quando è tosta a campare. La so capita, sì. Io mi chiamo Maria. Maria Iucampo, Maricio. Perché fate, padre, faticava a tanto a Iucampo quando io sono nato. A Iucampo, mezza campa, dicevano le antiche. È una ritta che va a girare in culo. E chiurettero tutto lo fatto. E gli pare qualcuno se ne ettero lontano. E gli vecchi si muovevano la fame e caccheruno con mamma padre, ma si ingegnava a stare. Si presentettero un giorno alla casa un segretario comunale e uno che si fa chiamare Gnore C, che aveva dalla Francia tutti gli anni alla festa del Santo Patrono. Si presentettero alla casa e mi portettero una cigara a mangiare, come una lomosa. E poi mi cominciettero a parlare tra lo frappe che in Francia, alla Francia, che servevano le creature perché tenevano le mannuccelle piccole per poter lavorare a buone ruvetre. E che figlio Francisco, che tanto teneva 80, se poteva imparare una fatica, e poteva guadagnare buono, e mi poteva mandare i soldi, e che ci pensavano a tutto loro, e che pensavano ai salvi viaggi, e che mi serriano pagato, ma ubriachetto della cervella con tutta quella chiacchiera. Ho passato 10 anni ormai. Un segretario comunale si è accattato in un fondo rosso nel tuo paese, si fa chiamare signore, che gli pozza papaglio padre terra. E il segretario comunale che ci sta mo, dice che io non sapevo niente. E tutti quelli che ritornano, caccheruno che torna dallo frappe che è la Francia, senza una lira, tese che non si offrono manco a parlare. E il nessuno si ricorda di Francesco. Dice che la regina vecchia alla Francia ha fatto fare un ricovero per tutte le creature che sto io a faticare dalla frappa della vecchia. Speriamo che almeno figli miei, poi Francesco, sono potuta entrare. Speriamo che non sta a soffrire la fame. Signore Ciro, la vede tutti gli anni con la festa del mio santo patrono. Vai in bar, fai un milord, poi vorrà bere a tutti quanti. A me allora che non ci fanno manca tra sì, e quando li incontro quella via, fa finta che non lo vede, se ne scappa. Però sacce che mette sempre una frega risolta con la festa del mio santo patrono. La farina rilibriamo, se pure sta cacca pure il panatello. La droschia sta fatta così. Fatica per l'uriamo e prega i santi. Francesco mio, perdono, come